Buongiorno a tutti, 20 maggio 2023, sono le 5:50, mi trovo nel parcheggio di Giazza. Stamattina salirò il sentiero 251 per poi raggiungere il Lausen e scendere il sentiero delle Gosse. Il meteo non promette niente di buono, sta piovendo appena, piccolo cenno, però non promette niente di buono, quindi si parte. 3, 2, 1, buona giornata a tutti e buon cammino. Arrivati a questo punto prenderemo il sentiero a sinistra per la nuova ciclabile che da Badia porta a Giazza, mentre il nostro ritorno scenderemo da destra. Stiamo entrando in contrada Ferrazza, dove troveremo anche una pittura del 1700 e da qui iniziamo a salire per il sentiero 251. Ecco il bivio, a sinistra arriva la ciclabile, mentre noi prenderemo a destra. Primo capitello dove si racconta che in tempi passati un ragazzo ha perso la vita in questo punto. Passato il capitello, arrivati a questo punto, il sentiero sale a destra, indicato anche dal cartello 251. Questi sentieri molti anni fa erano le autostrade, per noi oggi vie di comunicazione. Usciti dal bosco troviamo questa carrozzabile che attraverserà delle contrade che vi farò vedere. Siamo arrivati a contrada Branchetti, mentre sta iniziando a piovere. Molto importante, arrivati a questo punto del tracciato, noi saliremo a destra, attenzione a non sbagliare.
Vediamo in lontananza la contrada Gauli. Qui siamo arrivati a un piccolo vaio dove una volta l'acqua scorreva a fiumi e dove troviamo una croce sopra la pietra. Molto probabilmente riparo per i pastori, e il mio sentiero prosegue sulla sinistra. Arrivati a questo punto, dopo essere saliti molto rapidamente, troviamo la prima stele. Ecco qui il tratto dove siamo saliti e proseguiamo sulla destra. Tra un po' troveremo un'altra stele. Ed eccoci arrivati all'altra stele, dove troviamo anche una scritta: fermo passante, il destro piede a salutare Gesù che qui risiede. Pietro Cappelletti. Si riparte mentre il nostro sentiero prosegue dritto. Dopo una buona compagnia negli ultimi 30 metri arriviamo a questo bivio dove troviamo il cartello che indica Lausen, Campo Silvano, Bosco Chiesa Nuova e Battisteri. Il nostro sentiero prosegue su questa salita ripida, mentre la squadra tra un po', a quanto pare, mi seguirà. Stiamo entrando in contrada Pozze, ristrutturata e stupenda, mentre troviamo un signore a destra dove chiederemo delle informazioni. Stiamo entrando nella contrada Pozze, stupenda, tenuta benissimo da chi abita, con un'antica fontana. Qui troviamo Malga Laben. Guardate la bellezza di questo posto. Arrivati a questo punto troviamo il bivio e noi prenderemo
a destra per andare verso il rifugio Lausen. Altra bellissima contrada abbandonata, siamo proprio sotto il Lausen. Siamo saliti, tira, ecco perché non parlo più, mentre in fondo vediamo il rifugio Lausen, dove andremo a bere un buon caffè. Ed eccoci arrivati al rifugio Lausen. Che si può ammirare dal rifugio. Oggi il temporale mi sta seguendo, per fortuna è smesso di piovere. Si riparte dopo un buon caffè mentre il tempo sta peggiorando. Buongiorno a tutti, da uno dei punti panoramici del rifugio Lausen. Mauro e gli amici del Carega vi dà il buongiorno in questa piccola panoramica, breve panoramica. Vediamo in fondo il Monte Tarrazzo, la Val Fraselle, dietro il Carega che è letteralmente coperto dalle nuvole. Il vento si fa sentire. E da qua su vi auguro il buon fine settimana e il buon cammino a tutti quanti. Mauro, gli amici del Carega. Prendiamo il sentiero che va a sinistra, mentre la pioggia da lontano sta arrivando piano piano, e scenderemo del sentiero delle Gosse. A questo incrocio svoltiamo a destra, mentre tutto il grigiore che notiamo in lontananza, ahimè, è la pioggia che prenderò tra poco. E dopo aver camminato sotto l'acqua in mezzo ai prati, si rientra nel bosco per il sentiero delle Gosse. Usciti dal bosco troviamo questo
incrocio di sentieri, noi prenderemo a destra per il nostro sentiero delle Gosse, come indica anche il segnale acustico. Arrivati a questo punto attraversiamo questo ponte. Mentre ora, dopo questa breve visita a questo ponte, riprendiamo il cammino. Intanto sta piovendo sempre di più. Questo è il sentiero che porta alla Madonna della Corona. Se non sbaglio 2 volte all'anno passano questa zona per andare alla Madonna della Corona. E qua vediamo il passaggio, il ricordo del passaggio. Mancano esattamente 2 chilometri al parcheggio a Giazza e in questo momento stiamo attraversando questo tunnel scavato nella roccia. Stiamo parlando di sentieri dove una volta avveniva la transumanza e venivano portati i prodotti nell'altra valle della Lessinia. E dopo 4 ore e 30 di cammino, davanti a me la bella Giazza. Sta piovendo di rotto. Ormai ci siamo. Sta piovendo di rotto, mentre l'acqua sta scendendo con forza. Ed eccoci qua arrivati alla piazza di Giazza e tra 2 minuti saremo al parcheggio. Breve panoramica anche se sta diluviando. E dopo 4 ore e 40 e 850 metri di dislivello, obiettivo raggiunto. Sta piovendo tantissimo. Sono partito da Giazza, ho fatto il sentiero 251 ho raggiunto il rifugio Lausen e da lì sono sceso verso il sentiero delle Gosse per ritornare qui al parcheggio e adesso vado a ripararmi. Obiettivo raggiunto. Buona domenica a tutti, buon cammino. Mauro, gli amici del Carrega.